Serie B-Win. Tutti i colori della passione. Non c'è il pubblico delle grandi occasioni per la prima del campionato cadetto tra Portogruaro e Cittadella, un derby tutto veneto. Teatro della sfida lo stadio Friuli di Udine, con gli spalti vuoti per larghi tratti ma con le squadre già decise a conquistare i 3 punti per cominciare al meglio la stagione. Tensione sui volti dei due tecnici Viviani e Foscarini, anche durante il minuto di silenzio in ricordo di Francesco Cossiga. Per il Portogruaro è la prima assoluta nel campionato di Serie B. Partono piuttosto compassati i padroni di casa e dopo 3 minuti di gioco Rossi deve già ricorrere agli straordinari per rispondere al sinistro dal limite di Di Roberto sugli sviluppi di un calcio d'angolo dalla destra. Andiamo a rivedere quindi la prodezza del numero 1 del Portogruaro, che è già chiamato agli straordinari. Passano neanche 120 secondi, punizione di Bellazzini dalla destra, ma il colpo di testa di Perna non provoca nulla più di un brivido lungo la schiena dei tifosi locali. Il risveglio dal torpore granata sta tutto in questo tiro del giovane Boccalon, troppo facile per Piero Bonni. Il centrocampo ospite domina, ma non incide sull'ultimo passaggio. Dall'Abona quindi chiama dalla distanza. Rossi risponde facile facile. 17esimo, primo squillo granata. Cunico inventa, Altinier si incunia in area, ma il sinistro sul primo palo esalta Piero Bon. È la prima azione veramente degna di nota per quanto riguarda il Portogruaro nel campionato di Serie B. 34esimo, solito refrain dalle parti di Rossi. Angolo dalla destra di Dall'Abona, il pallone carambola sui piedi di Di Roberto, che col sinistro chiama il portiere alla presa a terra facile facile. È già il secondo tiro di Di Roberto da questa zona, mai pericoloso. 39esimo, Di Roberto e Bellazzini sono i più attivi per gli ospiti e proprio quest'ultimo ci prova dalla distanza, il suo sinistro però è tutt'altro che pericoloso. 43esimo, succede quel che non ti aspetti, calcio d'angolo di Cunico dalla destra, salta Madaschi, salta anche Nocentini che con la gamba sinistra infila alle spalle di Piero Bon. La prima rete del Portogruaro in Serie B è un autogol, Portogruaro 1, Cittadella 0, sfortunata autorete di Nocentini. Neanche il tempo di esultare, che è pronta la risposta ospite. Magallanes si presenta in versione Babbo Natale. Perna non crede alle favole e sbaglia. Il calcio di rigore in pieno movimento. Squadra al riposo sul risultato di 1-0 per il Portogruaro, che ancora non crede al risultato maturato sin qui. Non ci crede però neanche il Cittadella, che in 22 minuti di gioco riesce a confezionare solo questa azione con Bellazzini, che ci prova praticamente assolutamente da solo. Il suo destro non è affatto pericoloso, e con Perna, che in questa azione invece viene anticipato dalla difesa in calcio d'angolo. Reclama anche il calcio di rigore che non viene assolutamente concesso dall'arbitro. 71esimo, ospiti lenti e compassati. Altinier suona la carica ai suoi e prova a legittimare il vantaggio. Il suo destro chiama Piero Bon alla gran risposta. È buono il movimento in avanti dell'estremo difensore del Cittadella e il destro di Piero Bon viene annullato. Tecnici che provano a cambiare le carte in tavola. Foscarini richiama Magallanes. Molto spento il centrale del Cittadella. Viviani butta nella mischia il giovane Giacobbe. 86esimo, le velleità del Cittadella sono tutte in questa punizione di Dall'Abona, tra il meno peggio dei suoi. Rossi manda facile facile in calcio d'angolo. Gli ospiti ora sono sbilanciati, ma all'89esimo il contropiede di Altinier vede l'attaccante granata egoista. Unico a destra e Giacobbe a sinistra non sono serviti e il suo tiro è smorzato in calcio d'angolo. In pieno recupero però c'è un altro boato, azione dirompente dalla sinistra, il pallone arriva a Gargiulo che scarica al centro, dove proprio Giacobbe con il piatto destro infila alle spalle di Piero Bon. È 2-0 Portogruaro, è disfatta Cittadella, e mentre lo stadio invoca la Serie A, il tecnico Viviani sorride. Buona la prima.